Musica Cari amici Benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Portiamo a casa qualcosa Allora intanto esatto Facciamo un minimo di Di vabbè Quell'altro Esatto Volevo intanto lasciare Appoggiare via queste Lander Eye Che dato che abbiamo trovato Non ce ne servono più eccetera Lander Eye è comodo Perché vi porta di base O almeno quello che noi sappiamo Perché ci è sempre capitato così Direttamente al portale Quindi attenzione se ci finite esattamente sopra Perché rischiate di cadere Lì c'è del carbone Direi anche se roviniamo un pochino sta stanza Potremmo prenderlo O lo lasciamo lì Allora aspetta aspetta Che voglio buttarlo Buttiamo a casa i copper La tin eccetera Quindi come vedete se ne vanno belli belli tranquilli Quando torniamo a casa Saranno già belli che Sciolti o smistati O quant'altro Benissimo Sono bestie Vieni aiutami Dove? Dove bestie? Aspetta Eccomi Dove sei? Aiuto Buongiorno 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 Un creeper Hai fatto esplode Non ti posso C'è un secondo Sei tu che non mi segui mai Che ti fa sempre i cavoli tuoi Aiuto C'è pieno di mob Ma va Ma va Non è che è la notizia fondamentale del giorno Allora Dove sei? No c'è un creeper dietro una staccionata Dov'è il creeper? Dov'è? Qui dietro la porta C'è un creeper dietro la porta C'è un creeper dietro la porta Dov'è? Lì dietro Buongiorno creeper Come stai? Ciao creepero Ciao creeper Creeper Vieni via Vieni via Vieni via Brutto Sei bruttivo Ma ma che brutta faccio Sorridi ogni tanto Sono le telecamere Ci perdiamo per me qui dentro Ma no Ho messo il segnalibro Ah Allora Mettiamo le torce Talalalero Hai una freccia nel cervello Che bello Vuoto Allora Entriamo dentro Zubisù Grazie porta Zubisù Grazie porta Zubisù Zubisù Non è possibile Non dite mai Zubisù Quando non è più una porta Che la porta Non vi saperà Ce lo fa Ah grazie Quando ogni tanto La tua utilità La trovi Aspetta Saliamo le scale Va bene Proviamo a salire Dobbiamo da passare Almeno otto puntate E vai Speriamo di trovare qualcosa Di buono Qui dentro Questa porta Porta Al copper Mi sembra Cioè Questa scala Porta al copper Va Fai anche i buchi Nel pavimento Così ci perdiamo Quanta robetta Buona Eh sì E avevo ragione Porta al copper Porta al coal E tutto Sicuramente la roba Piano piano Poi iniziava Un pochino A scarseggiare Quindi ogni tanto Andavi comunque In miniera Alla sua utilità E perché Non fare la miniera Renderà più utile Anche Girando A prendere qualcosa Di più Che solamente Quello che c'è Negli scrigni Che purtroppo Esatto Ma negli scrigni Che ci troveremo De testifiche Che ci troviamo De testifiche Negli scrigni Inquietante Che ne so Ma è la strong gold È l'horror strong È l'horror strong Sicuro Allora Scendiamo Del carbone Lasciato Ho dimenticato Del carbone Mimmi se l'ha lasciato Del carbone E l'avevo dimenticato Un sacco di carbone E va bene Siamo stato distratto Mamma mia Che distrazione E va bene Allora Anche dell'uranio Della tin Certo che non vedi Proprio niente Ma se non ci tornavo io Amorsi Amorsi Allora C'è anche un sacco Di alluminio Non è che l'alluminio Mi interessi No tutte le volte Che lo vedo Lo rimetto a posto Vabbè ma almeno Rispetto a un tempo Non è buggato Un tempo è anche buggato Come lo rimetti a posto A volte l'ho anche rimesso Cosa vuol dire Vuol dire Che lo prendevo Poi lo rimettevo via Ok Mi sembra utile Bene Ma dice Ma io ho un piccone Fantastico di diamante Ma mi sembra Un po' troppo utile Perché non lo sprechiamo Un po' Ma che mi fa dell'alluminio L'alluminio Si è per fare Le canne Le canne Le gengis Dove sei gengis Vai dritta Giù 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 esatto Laggiù giù giù Scendiamo le scale Scendiamo le scale Ma non veniamo da qui No Fidati Un chest Ci sono delle trappole Non mi sembra No non mi sembra Armatura e pane Ok Armatura C'è qualcosa laggiù Aspetta anche qua C'è un'altra porta E si va A un altro chest E vai Che c'è stavolta? Due secchielli Dai piglia di tutti Infernal bucket Li metto via Sì Mettili dove ti pare Allora Vediamo un po' Dove vado Qui ci sono un sacco di Dove ti sei infilato? Uguale Basta che continui la strada Qui c'è la porta Qui c'è qualcuno Ci sono un sacco di amici Ti ricordi l'altra volta Nella prima serie di Mine Friends Nella Stronghold Che sono morto Per un pelo Per colpa tua Amici? Ma io avevo capito Nemici Com'è che avevo detto I numanumaie Cos'è che dicevo I numanumaie Può darsi Entra Scusa Sarò io Vai vai Non possiamo stare in due Non passare Bestia bestia Numanumaie Numanumaie Siamo entrati Qui dentro Liberia La libreria Abbiamo trovato No Com'è che se ci sarà luce Mi sono Posso togliere la mia tele No Guarda È regola di Minecraft Non si possono distruggere i blocchi Guarda Allora Le ragnatele Io odio le ragnatele A meno che non servano Per non farti cadere Qua c'è una libreria E si va direttamente Dentro la La miniera Diciamo La miniera? Sì le rovine Ma non è una vera e propria Libreria C'è una Una mezza libreria Capito cosa intende? No Non c'è il piano sopra Sotto la libreria Non c'è un piano sopra Però è È più piccola questa Tututu Tututu Torniamo dentro la stronghold Però Sì che ci torniamo Aspetta Blocchiamo la lava Con cosa? Con la mossi No Con questi qua Tanto non li usiamo No questi Questi rovinati Che sono orribili Allora Che cose rovinati? Questi Chiudila Benissimo Chiudi Assolutamente Sì Buio Ho visto una brutta creatura Ma non sono una brutta creatura Tu sei uno stupido creaturo Ok grazie Allora scendiamo Prendiamo tutto Il materiale Che può servire È chiarissimo di copper Meno male Meno male Aia Brutto Che Scorfano Scorfano Vai Benissimo Scheletro Scheletro Orribile Sei uno scheletro bruttissimo Non è che gli altri Siano bellissimi Veramente Allora Tiriamo giù tutta la roba Intanto comunque Giriamo sia qui che Aia Chi è stato? Io no Chi è stato? Io no davvero Chi è stato? Un creeper C'è il creeper? Un altro Era giù però Non può essere colpito Qualcuno mi ha colpito Sono sicuro Comunque la mia armatura Regge ancora parecchio Benissimo Allora Dov'è il creeper? No il creeper non lo voglio sapere dov'è Allora Un sacco di roba in miniera Che buono Che bontà Che bontà Poi usciamo di qua Usciamo di qua Poi facciamo tutto Tu prendi la roba che sto dichiaratamente dimenticando Ma Allora Non è politicamente corretta sta cosa Che cosa? Dimenticare della roba solo per farla prendere a me Beh è comodo invece No è cattiva C'hai l'aspirapolvere incorporato Tu sei un'aspirapolvere Non solo l'aspirapolvere Tu sei una stupido polvere Che ci fai là giù sotto? Niente Dimentichi la roba inutile Io la dimentico anch'io Ah vai bene Aia Qualcuno ha colpito anche me Eh allora È quello Cosa? Questo Che? Aia Ma cos'è? Non lo so C'è qualcosa che non va Va bene non importa Dai torniamo sulla C'è un cesto laggiù Cioè aspetta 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 Che pieno di mob Occhio Stai lontana Stai lontana Occhio c'è uno zombie creeper C'è tutto C'è uno zombie creeper Che ci assale Zombie creeper Che mi assale Occhio Occhio Aaaaa Che brutto Ah non sai Occhio muore scappa Scappa No dove? Chi? L'ho visto L'hai ucciso È morto Brava brava Dov'è il cesto? Ho trovato un gold bucket Un wooden tee E una filled pink can Benissimo Piglia tutto Occhio Sei brutto scheletro maiale Scheletro maiale? Allora Però i cesti li leverei sai Li leverei? Levali Leva lo scheletro maiale dal suo porcile Torniamo nel porcile della stronghold No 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 perché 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 no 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 via dal lì Ma è proprio proprio che dire ma andiamo ma sì due ore cerca di evitare il co ma ma sì tanto è gentile magari stavolta chiedevole solamente chiedere che io e sono Esatto Mamma mia te Magari sì Te i creep Allora guardate un po' quanta bella roba Ora ci tolto è qui eh non è che siamo lontani la vedo anche nella minimappa siamo sempre più o meno in circolo Allora usiamo quello col fortune per prendere il carbone va Il fortune Sì ho un coso incantato col fortune Chi è che mi sta col... Ai no E vedi ogni volta che sei tu quello che mi colpisce Non è che sei tu che spesso dai fastidio Penso sempre che sia tu a dar fastidio Lo faccio se ce l'ho un motivo io Tu non è che ce l'hai un motivo Tu ce l'hai proprio insito nella tua cattiveria La mia natura a dar fastidio Eh sì sei astralmente perfida tu Sì infatti siamo dello stesso segno Allora Continuiamo Sempre vuoi avere ragione Vuoi sempre tu eh Sono una donna Ho ragione Allora ci diamo più su Guardate che comodità Possiamo anche togliere le ragnatele Più in alto negli angoli difficili da arrivare Grazie a questa nuova armatura Solo per oggi l'armatura rumba Con gatto incorporato che ci gira sopra Ha 12.700 diamanti Ecco una domanda per quelli che hanno il robottino pulitore in casa Ce l'avete? Ce l'avete Funzione, è utile, ha una sottilità No perché abbiamo sempre visto le pubblicità Però giusto così Allora per sapere se effettivamente serve a qualcosa E soprattutto se avete un gatto È vero che il vostro gatto l'ha preso come fosse il suo trenino personale? Il trenino personale sicuramente Cioè trenino Vabbè il passeggino Il passeggino Il passeggino Gattini Allora diamo un'occhiata Allora il giallo, il verde, il blu Lo buttiamolo qui dentro, qui dentro, qua 50 sfumature di creeper Qui dentro Torniamo nella stronghold Mi interessa di più Ci butto il lid, l'iron Non credo che sta roba sia roba inutile No, non credo che sia inutile Ma sono curiosa di vedere che c'è nella stronghold Ma da quanta roba? Ma perché non va già più via? Ah no, sta andando via Sì, un po' di calma Ma siamo un po' lontani da casa No, va bene No, no, no Anche se è lento Alla fine non è che ci voglia sta velocità Sì, è tutto da te Ah Dai torniamo alla stronghold Ma ci torniamo alla stronghold Andiamoci Sempre l'idea Ormai finiamo di prendermi il nostro corridoietto Ah, senti un corridoietto Ho messo un blocco che non c'entra niente Un pieno di energia, effetto vitamina, un chest Visto? Visto? Vediamo che c'è dentro C'è il town Fammi vedere qualcosa anche a me Il work, il cart Un sacco di track L'iron, l'inferno al bucket E' un sacco di roba inutile, d'accordo Meno male Ma Allora no Devo buttare via questo La carne di zombie Questo, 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 questo E questo E il silver fish Posso prendere un pipistrello? Lo portiamo a casa Portiamo a casa un pipistrello? Ma che bello, ma che bello Sono carini i pipistrelli Io mangio alle zanzare Adottate un pipistrello per l'estate Vi terrà la casa pulita Ti ricordi quella volta che hai deciso Oh, che carino Come mi ammazziamo questo estate le zanzare Con una pianta carnivora di 12 metri per 5 E l'avrei fatto volentieri Ma poi mi è morta Sì, era inquietante quella pianta A me era inquietante Sì Ha comprato Non è che avevo paura Ma era inquietante Mi ha comprato una pianta carnivora Lì che mangiava Si vedeva masticare Assicurati Cercheremo di trovare Guarda che siamo vicinissime La Stronghold Sì, infatti non ti trovo più Il portale di Dend è da queste zone Io non ti trovo più So che l'hai fatto Del tipo Del tipo Del tipo Qui Il tuo senso di orientamento Guarda farebbe ridere anche un pollo Guarda E' appunto Ringraziamo tutti i polli che sono in questo momento a ridere Grazie della dimostrazione pratica Andiamo a dormire Sì Quasi No Però ci andiamo dopo Tutù Guardiamo Un po' che roba c'è No Poi vogliamo Vogliamo girarla Sì Vogliamo disotterrarla Esatto Fateci sapere comunque Se vi fa piacere ogni tanto Anche qualche puntata in miniera Noi cerchiamo Siccome abbiamo già detto più volte Dove sei? Sono a Adesso torniamo verso la Stronghold Dove sei Stronghold? Quindi non ci ho detto più volte Cercheremo di variare un pochino Come sempre Facciamo un po' di crafting Un po' di miniera Avventura Un po' di costruzione Per cercare di Accontentare un po' tutti Anche noi Perché ci divertiamo ogni tanto a cambiare Dove sei? Ah Capito Non importa Trovami Dove sei? Comunque È l'ultima volta che ti porto Ma Questa volta ti lascio a casa No Ecco Ti lascio lì Attaccata alla corda In cuccia A cuccia No no alla cuccia Ah c'è un C'è Un alveare di roccia Un alveare di roccia Esatto Allora Aperta che finisco di prendere sta roba Stiamo imbecilli Ma dove li trovano i fiori qua giù? Eh Me lo chiedo anch'io Allora bene Dai Andiamo al The end Qui dietro Vai a ricercare La povera Chidia Che è tutta sola Ma se Ciao Buongiorno Buongiorno a te Buongiorno Era un buongiorno prima di rincontrarti anche oggi Che scattiveria Che scattiveria Allora diamo un'occhiata a un altro Buttiamo di nuovo via della roba Ta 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 Devo stare attento a li Vedete comunque che comodità Come ci si libera bene e volentieri della roba Olè Via tutto Via tutto Ok Anzi buttiamo via anche questo E prenderò delle altre torce Prendiamo un po' di torce Torce Torci Torci Sì Proprio Proprio quello che pensavo Te da me hai avuto un torce Che pokemon è? Il pokemon pulcino Ho capito che pokemon è Che pokemon è Il colore Dovebbe essere zaffiro Quello dove c'è il professor Birch No non ci credo Che è il professor Birch Sì C'è il professor Esiste il professor Birch Avete Avete Un professor Avete messo un professor Birch Nel In un pokemon Sì Gente io direi Quest'estate facciamo tra un mesettino circa Se vi va al massimo due mesi Vediamo il metà luglio così Va tutti insieme Prendete il vostro flintestile Si va dal fuoco alla game free con la nintendo Bruciamoli tutti E poi andiamo accanto a Yoto E com'è che si chiamano A solo A strumento musicale Hoen Hoen esiste Esatto E tante altre cosine belle Ok allora dai Bene gira Guarda quanta roba Vedi tu che dici No non ci voglio stare qui Ah ma sei lì dietro? Sì io sono sempre vicino Sei tu che scappi Illimitatamente Guarda quel pinguino Pino Pino Ok dai entriamo di nuovo qui Ed eccoci tornati Sembra di aver paura tua Allora Torniamo qua Visto abbiamo fatto un giro in tondo Per trovare Quindi qua avremo tanti di quei materiali Che potremmo farci una baldoria Che supera l'immaginazione umana Mangiali tanto Non ce n'ho bisogno Differenza tua C'è uno spawner Di che? Di scheletri Ce lo portiamo a casa Eh ci pensiamo Illuminalo Sì un attimo Illuminalo di me Un attimo Aspetta fammi vedere cosa c'è Un cd però Copper bar Shiny ingot Zing bar Manca Eh quindi la roba della Stavo guardando La roba della metallurgi Quindi la trovate direttamente nei chest Benissimo Un blast protection Iron e stringa Benissimo Allora buttiamo subito sta robetta a casa Intanto Così si fa Vedete Guardate quanta bella robettina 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 Ina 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 Maria Scienziscia Calina Ina Ina Allora Bene Aspetta Continuiamo a girare Qua sono delle scale Scale E' il pipistrello Uomo Esatto E' un pipistrello Non un uomo Quindi non potrò dire L'uomo pipistrello Sveglia più un pipistrello Che un uomo Scusa Guarda Distruggo un pezzo E scopro che c'è una stanza segreta Inutile Yuppidù Aspetta qua ci devono essere delle scale Però Aspetta un po' Sembra fatto a scale Il mondo sembra fatto a scale C'è chi scende C'è chi pentola Ma che c'entrano i maiali A quest'epoca Sai che stanno facendo la siesta Allora Comunque c'è tanto di quel copper Tanto di quel copper Che non avremo più bisogno Di copper Per il resto Della nostra serie Ma stai andando Si può sapere Nella stanza segreta Ma quale stanza segreta Non c'è stanza segreta Si quella che ho appena sbloccato No Ho sbloccato niente Ho sbloccato la stanza segreta Ammetto Ho usato i trucchi Per giocare la stanza segreta Bisogna fare R1 più R2 Più 4 RC7 Ma non è la stanza segreta questo E' fuori dalla stronghold E' fuori dalla stronghold Con i pokemon Ma cosa c'entrano i pokemon E' il professor Birch Che la flint Stille Si beccherà Poveraccio Si bruciamolo Tanto è fatto Di pixel Poveraccio Non si offenderà Tanto poi Si respawnerà Ma dove sei? Qui sono Perché sei qui? Eh perché Non è che ti avevo colpito Ho sbagliato Perché ogni volta che Devi sempre andare Mi hai colpito Mi devo vendicare Non è che Sì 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 E' questo che sapevo Che c'ho delle scale Eccoci qua Come finisci nella lava Tu se continui Buongiorno Che ci vai là sotto tu? Guarda lì sopra? Ah no Ah siamo nella stanza Ah buongiorno Sì andiamo Vieni Dove sei? Ah dove sono? Dai vieni su Dove è su? Stiamo distruggendo la strong Io direi Perché non abitiamo nella strong Se ci facciamo di abitare Nella casa Perché c'è uno spawner? Siamo appena Bilu Badei Bilu Bibi Bibi dei mal Bilu Badei Col Bilu Badei Si passa dalle porte Fai la porta Dai ce la puoi fare Bravissima Ma perché devi colpirmi Perché prendi sempre in giro Mi rovini l'armatura Allora Scendiamo giù Eravamo qui Prima che abbiamo girato Poi verso tutto il mondo Mi sembra Può darsi Non me lo ricordo Dove c'era la La chiave di volta Si ci sta Che forse è qua Allora giriamo E qua c'era Questo lo prendiamo Se no ci confondiamo Ma non con il piccolo incanta C'è uno slime Coccolino lo slime Piccolino Gigi Gigi E Gigi Non ammazzare Non faceva niente C'è un altro qui se vuoi E ma poverino Ma sei spietata Lasciano lì E Pigi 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 Slime E Pigi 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 Che tenero E tu me l'hai ammazzato Sei spietata Ma male so cosa E' un ragno E' colpa dello slime No Lascialo slime Dove è lo slime piccini E Pigi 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 Slime Allora Qua dove si va Stanza inutile Yuppi Luba C'è della tin Quindi la piglio Prendi la tin Prendi la tin Prendi la tin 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 Tu amati testificate Io non ammazzare Tu ce l'hai amati con i testifiche Solo con quelli che mi hanno usato le dita Eh lo so Andiamo andiamo giù Andiamo giù Sempre più giù Dai ci siamo ancora qua Eh buongiorno a te Ciao amico Come va? E' lo scheletro maiale Che scende dalle scale Ciao E' inciampa Buongiorno In prigione Chiudi la porta No Perché non c'è il tasto per chiudere Allora Scendi giù Giù No E' pieno di scheletri Eh Perché che non ci sono mai un po' di mob simpatici Come i creeper No è un'altra Mamma mia Senso di orientamento Portami via proprio Ma perché è un'altra? E' perché non sono mai venuti qui No Ma spiegateglielo po' C'è un chest Cosa? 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 Mio Cosa? Dove portare il gun? Ma dammile Fai vedere le cose Mio Tutto mio Guarda chi ti ammazzo per prendere Ok Ok Fa vedere Dove le trovate? Ah è qua il chest Allora magari c'è anche nell'altro Guarda Fa vedere Abbiamo anche la potato gun Sono tutte mie No una la piglio io Potato gun Le riprendo io appena arriviamo a casa Allora se qualcuno ha scaricato la mappa Del love pack Come abbiamo dato Che trovate anche in descrizione Dell'episodio 60 All'interno c'è la portal gun Che però come avete detto voi Una volta aperta Se la usate Vi crescerà il gioco Questo perché purtroppo Non abbiamo Buongiorno Dove sei? Abbiamo tante di quelle portal gun Praticamente Torno a prenderti Che ti sei presa sicuramente Il fatto è questo Abbiamo comunque messo Che la portal gun È fattibile Senza netherstar Perché se no È assurdo Perché è veramente esagerato E comunque abbiamo messo Che si può trovare un po' ovunque Perché ci piaceva l'idea Che non fosse impossibile da craftare Neva lì c'è stavore Vabbè ma tanto Ah dici? Ma si Se no poi ci confondiamo Vabbè comunque Quello che stavo dicendo è Se avete scaricato la mappa Non vi funziona la portal gun Perché nell'opac Non è installata Speriamo che un giorno iTunes Che si chiama così Salute Ci dia il permesso di metterla Però per ora ancora Non è stato possibile Quindi speriamo Che Che carino Fanno schifo gli slime Ah non è vero Sono simpaticissimi Fanno schifo E quindi Se la usate Prima di installare la mod Vi si crescerà tutto Quindi occhio E questo non l'hai tolto Non l'avevo neanche ritrovato Non l'avevo neanche più Ma come fai? T'avevo lasciato davanti al chest Mi sa che io sono in grado Mi sa che l'altro l'ho tolto Ma non l'ho preso Perché ero pieno Vabbè Non importa Sopravviviamo anche con un chest In me Ah bene La roba si è svuotata Del tutto Buttiamo a casa Tutto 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 In Aerobriss Return Vi ricordate Che c'era la patata porta fortuna Quindi Vi ringraziamo Che state con noi E in questa puntata Della Stronghold Abbiamo preso un sacco di materiali Abbiamo girato la Stronghold Speriamo che ci sia ancora qualcosa Stando in aver trovato Nessuna Nessuna Cosa doppia Come si dice Nessuna Libreria alta doppia Invece sotto Trovo sempre doppia Più volte che non lo trovate così Comunque Speriamo di continuare Anche un pochino a girare Alti minerali Altro Quando finiremo la Stronghold Comunque qui intorno Abbiamo visto che c'è un insacco di rovine E sicuramente all'interno Ci sarà qualcosa di buono anche lì Esatto Sono un sacco di bellissimi chest Grazie di tutti stati con noi Non vediamo l'ora di continuare Nostre esplorazioni E tornare a casa Pieni zeppi Di roba interessante Anzi la cosa comoda È che la roba interessante È già a casa Fantastico Grazie Liquid Metas Per funzionare Quando tornero a casa Non funzionerà più Devo passare 12 puntate Grazie a tutti E alla prossima Con gli Etteno Ciao Ciao Ciao